Altri acquisti? Dai un'occhiata, qualcosa catturerà la tua... Non è molto discreto, ma non ho altra scelta. Buona notte. Buona notte. Scusate, avete tutti il biglietto? Prima mi libero dei razzi, e poi penso al resto. Non è stato il mio giro di giostra preferito. Questa area è difesa bene. Devo stare attenta. Voi a bannarmi! Vieni! Trògate questo! Ahi sta! Che stasera? Che! Trágate questo! Mi ha trasparito! No! No! Trágate questo! Non c'è un momento di calma oggi! Non c'è un momento di calma oggi! Non c'è un momento di calma oggi! Si è giusto! No! Non mi ha spiegato! Non mi ha spiegato! Non mi ha spiegato! Sì! Vai! Tra la testa! Devo trovare il terminale. Non si fanno solamente trasmissioni radio qui. Non si fanno solamente trasmissioni radio. Non sembri gentile. Non si fanno solamente trasmissioni radio. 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 Il mio nuovo amico deve essere il risultato di un esperimento. Non si fanno solamente trasmissioni radio. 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 Farà esplodere l'intera isola Inclusa la figlia del presidente Non renderà le cose più difficili Non c'è spazio per le mezze misure I deboli devono sacrificarsi per i forti Ora basta, recupera l'ambra Ho preparato un mezzo per farti tornare sull'isola Ricevuto Sto andando Ok, Luis Che cos'è che avevi detto? Penso che tu lo sappia, Wesker Non sempre seguo i tuoi ordini Ok, ho finito Ok, l'abbiamo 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 C'è sempre una via Fermo No Figlia mia, non fare resistenza Ok, l'abbiamo Ok, l'abbiamo Ok, l'abbiamo Ok, l'abbiamo Ok, l'abbiamo Lo troverò Ho messo da parte qualcosa solo per te Mi raccomando Questo sarà il benvenuto Ho delle novità per te Straniera Per questo articolo pago molto bene Fai una bella scorta finché fai Buon viaggio Benvenuta Ho delle rarità da offrirti E' meglio avere scorta in abbondanza Non è turna Presto a tre Robaci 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 Sì! Sì! Corre! The alive! There he is! Grazie a tutti. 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 Benvenuti.